Poco tempo prima, parlando con qualcuno, mi ero messa a dire che oramai non sarei più tornata a credere all'amore, a vivere e a sognar. Ed ecco che poi ho capito che ti amo, ma già era troppo tardi per tornare, ho capito che ti amo e mi son lasciata andare nell'amore.